Nell'episodio di oggi, una signora cammina in mezzo alla strada, 3 uomini trasportano delle cose e io indico una scimmia. Bentornati, sono appena uscito di casa e sto andando a prendere la metro perché oggi andremo a visitare il Tempio della Nuvola Bianca. Fortunatamente la metro si trova molto vicino a casa mia, sono 5 minuti a piedi e da lì ad arrivare al tempio devo informarmi perché non mi sono ancora informato. Però dovrebbe essere una mezz'oretta più o meno, niente di troppo sconvolgente. Ora, in questi giorni a Pechino è iniziato a fare un attimino un po' più freddo, infatti potete notare che ho un cappotto e un maglione a collo alto. È stato tutto abbastanza repentino, cioè siamo passati da fare abbastanza caldo ad avere delle temperature, soprattutto la mattina, cioè quando vado al lavoro in motorino, molto basse. Quindi oggi fortunatamente la temperatura a quest'ora è giusta, però il tempo non è dei migliori, un po' nuvoloso, la luce non è granché, però si spera di fare delle belle riprese. A few moments later. Sono appena uscito dalla metropolitana. Se pensate di venire qua con la metro, appunto, sappiate che non è molto vicina, sono più o meno 2 chilometri dal tempio e ora inizia anche a tirare un po' di vento, ora me la farò tutta a piedi o magari prenderò una bicicletta, ora vedrò sul da farsi. È arrivato anche qua l'autunno, infatti come potete vedere alle mie spalle gli alberi stanno iniziando a diventare tutti un po' giallastri, tranne alcuni ancora resistono, sono di un bel verde. Le temperature sono quelle autunnali comunque, come già detto in precedenza fa freddino, fa abbastanza freddino. Il motivo per cui faccio tutto questo è per divertimento, mi piace editare video, sono più per la fotografia che per la videografia, però è puro divertimento, inoltre per convincermi a uscire durante il mio giorno di riposo. Poi non voglio portare le solite cose, la città proibita o la grande muraglia, che di quelle di video ce ne sono a bizzeffe. Mi garberebbe portare, per far conoscere un po' più Pechino, cose che magari nemmeno io ne ero a conoscenza, però ho trovato cose che comunque per chi fosse interessato a visitare la Cina potrebbero essere interessanti. Sono appena arrivato, questa è l'entrata del tempio che come tutte le cose in Cina è in ristrutturazione. Il biglietto è abbastanza conveniente, sono solo 10 yuan, quindi 1,20 € ed è pure abbastanza robusto, quindi non c'è paura che si rompa. La storia di questo tempio è abbastanza interessante, risale all'8° secolo, costruito durante la dinastia Tang, ma gran parte di quello che vediamo oggi è stato ricostruito nelle dinastie Ming e Qing. Dopo la conquista mongola, quindi intorno al 1200 con la dinastia Yuan, fu qui che uno dei patriarchi del Taoismo, Qiu Chuji, della scuola del Chuanzhang, quindi della completa perfezione, si rifugiò ed è qui che fondò appunto quella scuola. Quindi questo, diciamo, è uno dei templi più importanti della storia taoista. È 1 + 1 = 2, 2 + 1 = 3, 3 + 1 = 4, 4 + 1 = 6, 6 + 1 = 12, 12 + 1 = 24, 24 + 1 = 26, 26 + 1 = 28, 28 + 1 = 29, 29 + 1 = 30, 30 + 1 = 31, 31 + 1 = 33, 33 + 1 = 34, 34 + 1 = 35, 35 + 1 = 36, 36 + 1 = 37, 37 + 1 = 38, 38 + 1 = 39, 39 + 1 = 40, 40 + 1 = 41, 41 + 1 = 42, 42 + 1 = 43, 43 + 1 = 44, 44 + 1 = 45, 45 + 1 = 46, 46 + 1 = 47, 47 + 1 = 48, 48 + 1 = 49, 49 + 1 = 50, 50 +
questo momento sono nel cortile posteriore e sono proprio di fronte alla sala dedicata al fondatore del movimento della completa perfezione. E infatti qua è molto tranquillo, molto silenzioso, non c'è un suono a parte il rumore dei passi e io che parlo. È un cortile molto tranquillo, molto bello, e se si continua qua per questa porta c'è un cortile enorme, spettacolare, molto molto verde, pieno d'alberi. E questo tempio è molto labirintico, molto labirintico. È pieno di padiglioni, cortili centrali, cortili laterali, molto bello in verità, molto pacifico. Infatti sto cercando di parlare a voce bassa per non disturbare le persone. Ma ora passiamo a cose un pochino più divertenti, un pochino più tranquille, perché questo, oltre ad essere un tempio di preghiera molto importante, infatti come detto in precedenza è la sede dell'associazione taoista cinese, ci sono anche delle superstizioni legate a questo tempio, più che superstizioni, dei giochi. La prima è quella di trovare 3 macachi intarsiati nascosti per tutto il tempio, e si dice che se una persona riesce a trovarli e a toccarli tutti e 3 avrà una sana e lunga e fortunata vita. Ora andiamo a cercarli insieme un pochino, vediamo se almeno uno si riesce a trovare. Io non sono mai stata una persona fortunata, quindi un po' di fortuna farebbe comodo. 10 minutes later. Ho trovato la prima scimmia. Ora capisco perché è un gioco, perché sono veramente difficili da trovare. Ne ho trovata una e mi ci è voluto comunque 10 minuti. Però, cosa positiva, mi sono fatto un giro intorno e ho visto gran parte del tempio, molto bello. Probabilmente uno dei templi più bello in cui io sia mai stato. Un altro gioco, diciamo, è quello di lanciare una moneta. Qui sul ponte Wofang, è un piccolo ponticciolo bianco, al di sotto del ponte è situata un cerchio d'ottone con una campana, e il gioco consiste nel lanciare una moneta e cercare di far suonare la campana per avere una vita fortunata. A few moments later. Ho appena finito la visita al tempio, consigliatissimo, molto bello, si respira un'area di Cina all'interno, si respira un'area di storia, lo consiglio vivamente. È abbastanza grandino, quindi se ve lo volete girare tutto servono almeno un'oretta e mezzo. Il tempio fa sia orario invernale sia orario estivo. L'orario estivo, l'entrata chiude alle 4:30, io sono appena uscito e sono le 4, e in orario invernale, dove siamo adesso perché è ottobre, l'entrata chiude alle 4, quindi consiglio di venirci magari verso le 2, per poter vedere tutte le sale, per potervelo gustare. Anche stare seduti in uno dei cortili è molto rilassante, è un'esperienza che consiglio vivamente a tutti. Ora sta iniziando a fare un pochino freddino e devo aspettare che una mia amica finisca di lavorare e poi andiamo a cena insieme. Quindi ho visto che qua davanti ci sono
delle teierie, spero delle teierie perché ho proprio voglia di tè. Mi ero portato una borraccia con un mio tè, ma sfortunatamente mi è caduta per terra in metropolitana e si è rotta perché era in vetro, e quindi sono senza tè, che è la mia linfa vitale fondamentalmente. Quindi ora andiamo a cercare qualcosa di caldo da bere. Qua di fronte ci sono un po' di negozi, ora vado a vedere quale mi può vendere una tazza di tè e ci risentiamo. Molti negozi qua sono improntati sul taoismo per ovvie ragioni, trovandosi davanti a uno dei templi taoisti più importanti della Cina. Diciamo che una delle cose un po' di Pechino è, tra le tante cose, è che non ci sono, come ci sono nel sud della Cina, delle vere e proprie case del tè all'aperto, e quindi ora quelle che pensavo fossero case del tè da lontano si sono rivelati negozi e niente, ora andiamo magari un caffè, qualcosa tanto per aspettare. Comunque immagino che in queste zone di Pechino non ci siano tantissimi stranieri che vengano qua, perché è successo che una cosa che non succedeva da tantissimo tempo è che mentre passavo una zia ha detto alla sua amica, poi ovviamente parlando cinese l'ho capite, ah guarda uno straniero, e quando mi sono fermato a parlare con loro si sono sorprese che parlassi cinese, quindi non credo qua vengano molti stranieri in questa zona qua. One eternity later. Caffè preso, tazza stupenda. Ora vado a cercare un posto dove sedermi e bermi questo caffè e cercare un hot pot per stasera. Se il video vi è piaciuto potete lasciare un like, potete condividere con i vostri amici, potete iscrivervi al canale e io vi saluto. Alla prossima!